Di Pierfrancesco Venturi, Gaia. Voce di Lorenzo Pieri. Dirà danolente le nubi nel cielo schiudendo il sereno. La campagna torna dopo l'inverno alla vita, e i colli sono curve felici di donne discinte, la terra un vastissimo seno. Cerchiando l'azzurro in mille giravolte, gli uccelli posano di tanto in tanto per saggiare l'aria e la virtù del giorno, poi rivolan chissà dove, senza pensare, in tutta levità. È violenta e non dà respiro la gioia della primavera, spinge il tutto a rifiorire, a lasciare il grembo oscuro, quieto della terra. Si compie così, puntuale, ogni anno, il rito sanguinoso delle cose che ritornano, e quanto è sgomento chi deve volare e proviene da un grembo. Lorenzo scriveva queste cose stancamente, nel chiuso della sua stanza trafitto dal sole, quando sentì Gaia chiamarlo. «Lorenzo, ma dove sei? Guarda che sole! Scendi, che usciamo!» Lorenzo finse finché poté di non sentire. Poi Gaia salì di corsa alle scale, e venne lei stessa a stanar l'animale, e schioccandogli un gran bacio sulla bocca, lo prese con sé scendendo. «Cos'è quel muso? Non vedi che fuori è bellissimo? Dovresti saltare di gioia con l'inverno che c'è stato», disse mentre a braccia aperte mimava voltolando dei passi di danza, inghirlandata. Gaia davvero era giovane e splendida, un prodigio. Nata dalla corona di un'ebra divinità, foggiata da mani ispirate d'artigiano, Gaia era fatta della stessa virtù che fa fiorire i giardini, e in lei tutto era caldo di luce e non c'era clausura di stanza, freddo di cuore che le resistesse. Per questo Lorenzo l'aveva amata, e mentre metteva il cappotto, guardandola danzare, ruminava intanto i versi, pensava e rivedeva il primo giorno in cui si erano incontrati, le vesti candide, il paglierino sul capo, l'oro estivo caduto nello stagno del ricordo. Con occhi liquidi di cerva, Gaia si guardò in fretta allo specchio per ravviarsi i capelli, poi uscirono sotto braccio nel sole. Rimase la casa silenziosa e vuota. Come reticoli di gesso segnati in terra dai bimbi per gioco, le stradine fendevano dal bore la campagna, costeggiando i campi. Gaia e Lorenzo camminavano lenti per godere, fianco fianco. Lorenzo guardava basso, assorto nelle scarpe impolverate. La breccia scricchiolava sotto i passi. Il bianco accecava sotto il sole. Era forse la pietra d'Istria. Erano i candidi strapiombi ammantati d'erba verde a Dover. Erano le bianche casupole d'Atene viste dall'erta dell'acropoli, dando le spalle al gran tempio. Francesca si sposa a Giugno. Me l'ha detto ieri Adele che c'eravamo fermate fuori la chiesa dopo l'annunciazione. Credo che saranno felici insieme. Mi ha detto anche che vorrebbe i ranuncoli per la funzione, ma per me non stanno bene. Sarebbe meglio un po' di nebbia, dei gigli bianchi. Non trovi? Sì, non credo che starebbero bene, rispose Lorenzo, interrotto nel suo fantasticare, ricaduto nel presente. Gaia planava sicura sulle cose con l'arbitrio divino della rondine, dettato da leggi oscure. Gaia amava toccare le cose, odorare, portare tutto al seno, avere un contatto. Camminavano in silenzio nello spazio aperto. Poi Gaia fu rapita da un istinto e si fermò d'un tratto a lato sull'orlo del fosso per raccogliere un drappo di giunchiglie e metterle a casa nel vaso, gialle d'angoscia. Come un sovrano vizioso e decaduto, Lorenzo la guardò dall'alto, china, intenta nel lavoro. La vide recidere le piante tenere, ignorare tutto quanto c'era d'altro come una santa. Vide il suo corpo sfiorire, vide il primo conoscere di lei, udì il troncarsi secco degli steli madidi. Tutto quanto era di presso, Lorenzo relegò allo sfondo. Amara nella bocca, divenne prossima la lontananza, cui egli si fondeva ora grado a grado, sfumando nel diradarsi infinito dei colli, perdendo il confine di se stesso. Gaia si voltò a guardarlo fiera, con fiori gialli nelle mani, dono dell'amore. Ma Lorenzo era altrove e non riconobbe il prodigio.